Ma che no cazzo? Oh, voglio mettere le mani troppi che sono... Guarda qui, sta ragazza, non mi piace Guarda qui, la stasuccione Guarda qui, la stasuccione Guarda qui, la stasuccione Guarda qui, la fai, la fai io La fai io, la fai Ma che no? Che c'ha io? Guarda la mano, ho visto che... Oh, è sensato, cazzo Che c'è dicono Sì, me ne vediamo visibility Distanzi C'è ... L'aria Guarda che hai stasppo Guarda ma sei granita Sei qualcuno, numero uno L'altro stavano tutti sbragati a dormire Guarda quello, quello gli è morto tipo di accostato il faccio